Sì Un saluto Ciao ragazzi Aspetta E' già il vano Aspetta Provo lo stabilizzatore Ma se neanche ce l'ha Quello stabilizzatore Ehi Vediamo che si scivola Che cazzo è una bicicletta Aspetta Aspetta Vai Vuoi farla te? Ah Dai Ehi Sì dai Un po' di colori li ha catturati Guarda Certo A Sì Are Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.